Benvenuti alla lettura dei miei riassunti di storia del diritto romano. In questo video affronteremo le assemblee popolari e la formazione delle leggi. Nella Roma repubblicana il popolo si riuniva in 4 grandi assemblee: comizi centuriati, i comizi curiati, comizi tributi, concili plebei, che erano assemblee riservate alla solo plebe. I cittadini erano distribuiti secondo 2 criteri: l'ordinamento centuriato, fondato sulla ricchezza e sull'età, e l'ordinamento per tribù, basato sull'appartenenza territoriale del proprio fondo. I comizi centuriati. Nel sistema centuriato i cittadini erano organizzati in centurie, unità di voto collegiali. Ogni centuria esprimeva un solo voto, determinato dalla maggioranza interna. Le centurie si dividevano in juniores e seniores, che si distribuivano in 5 classi fondate sulla ricchezza, secondo la riforma di Servio Tullio. Le centurie erano 193, composte da 18 cavalieri, la prima classe con 80 centurie, 40 seniori, 40 juniores, la seconda classe 20 centurie, la terza classe 20 centurie, la quarta classe 30 centurie. Poiché ogni centuria valeva un voto, la prima classe disponeva di 98 voti su 193, garantendo un forte vantaggio politico. La votazione, inizialmente orale, diviene poi scritta su tessera. Si procedeva in ordine gerarchico: prima i cavalieri, poi la prima classe, così via. La votazione si interrompeva al raggiungimento della maggioranza, perciò spesso le classi inferiori non venivano nemmeno chiamate a votare. I comizi centuriati eleggevano i magistrati superiori, consoli, pretori e censori, approvavano le leges e giudicavano i reati gravi. Il diritto di convocarli, ius agendi cum popolo, spettava ai consoli, al dittatore, al pretore, all'interrex, ai tribunali, ai tribuni militari con potestà consolare, ai decemviri, legibus scribundis, alle magistrature straordinarie, ai censori solo per il censo. I comizi curiati repubblicani derivavano dagli antichi comizi dell'età reggia e conservarono soprattutto le funzioni sacrali. Erano legati alla suddivisione dei cittadini in 30 curie, gruppi fondati su legami familiari e di lignaggio, ciascuna presieduta da un curione. L'insieme era guidato dal Curium Maximus. I comizi curiati si limitavano al compimento di pochi atti solenni, tutti arcaici e religiosi: l'adrogatio, il testamentum calatis comitis, l'inauguratio dei rex sacrorum e dei flamini maiores, la lex curiata de imperio, che confermava l'imperium dei magistrati maggiori eletti dai comizi curiati. In età repubblicana la lex curiata d'imperio divenne un atto simbolico pronunciato da 30 littori in rappresentanza dalle curie. Il voto era individuale all'interno della curia, ma il risultato era collegiale: le curie votavano simultaneamente. I comizi tributi. I comizi tributi, attivi soprattutto in media e tarda repubblica, erano assemblee di tutto il popolo convocate dai magistrati curulicum imperio. I cittadini erano divisi in 35 tribù basate sull'appartenenza territoriale dei fondi.
Le tribù votavano contemporaneamente. A prevalere erano i piccoli e medi proprietari terrieri distribuiti in 31 tribù rustiche. I cittadini non proprietari si concentravano nelle 4 tribù urbane. I comizi tributi approvavano le legges, tranne quella di bello indicendo e di potestà censoria, riservate ai centuriati, e eleggevano i magistrati minori. Concili plebei. I concili plebei nacquero come organo rivoluzionario della plebe contro il patriziato, ma col tempo persero il carattere originario. La plebe votava per tribù, erano 35 unità di voto, e i concili potevano essere convocati solo da tribuni della plebe e edili plebei, titolari del ius agendicum plebe. I concili plebei eleggevano le magistrature plebee, approvavano i plebiscita che col tempo ottenerono validità generale, furono assimilati alle leges e svolgevano anche funzioni giurisdizionali in materia criminale. Verso la tarda Repubblica l'attività legislativa si spostò progressivamente nei concili plebei. Mores leges regie e legis comiziali. In età regia il sistema normativo romano si fondava su mores e legis regies. I mores erano norme consuetudinarie non scritte, tramandate oralmente, custodite dai pontefici, che garantivano memoria e interpretazioni. Molti confluirono nelle 12 tavole. Le leges regie, elaborate dal re e proclamate nei comizi, regolavano la vita della città e i rapporti tra cittadini. Secondo la tradizione furono raccolte da Sesto Papirio nel Ius Papirianum, prova della loro redazione scritta. Il loro contenuto riguardava soprattutto materie religiose, familiari, criminali, con sanzioni sacrali. Da queste leggi nacque il concetto di proprietà privata della terra, sancita dalla sacralità dei confini. Con la Repubblica nacquero le leges comiziali, votate dal popolo e approvate dal Senato. La struttura della lex. In senso stretto, la lex era solo quella votata dal popolo, la lex rogata. Col tempo il termine si stese anche ai plebiscita, inizialmente vincolanti solo per la plebe. Una lex si componeva di 3 parti: la prescriptio, la rogatio e la sanctio. La prescriptio conteneva il nome del magistrato o tribuno proponente, l'assemblea votante, il luogo e la data della votazione, la centuria o tribù che aveva votato per prima, il nome del cittadino che aveva espresso il primo voto e non era sottoposta ad approvazione. La rogatio era il testo della proposta di legge, il popolo poteva solo approvarla o respingerla in toto. Le modifiche erano possibili solo in sede di conciones, riunioni preliminari non deliberative. Sanctio conteneva le clausole che garantivano l'applicazione della legge. Obbligo di giuramento dei magistrati, multe per chi ometteva dolorosamente di applicarla, divieto di derogare o abrogare la legge. Tipi di leggi secondo piano: lex perfetta, lex imperfecta e lex minus quam perfecta. La lex perfetta è quella che vieta un atto e ne dispone la nullità. La lex imperfetta vieta l'atto, non lo annulla e prevede una multa. La lex minus quam perfecta vieta l'atto, non lo annulla ma comina la multa. I plebiscita e le legges, la differenza. In origine la plebe poteva solo scissere
che vuol dire stabilire, ma non iubere, vuol dire ordinare. I plebisciti valevano solo per i plebei. Però due leggi furono decisive: la Lex Valeria Orazia del 449 a.C., secondo la tradizione riconobbe ai plebisciti efficacia generale, e la Lex Publilia Filonis del 339 a.C., che stabilì definitivamente che i plebisciti vincolavano tutto il popolo romano. Ho preparato anche una sintesi per l'orale. Sentiamola. Nella Roma repubblicana il popolo si riuniva in 4 grandi assemblee: comizi centuriati, comizi curiati, comizi tributi e concili plebei, riservati alla solo plebi. I cittadini erano distribuiti secondo 2 criteri: l'ordinamento centuriato, che era fondato sulla ricchezza e sull'età, e l'ordinamento per tribù, basato sull'appartenenza territoriale del proprio fondo. I comizi centuriati erano organizzati in centurie, unità di voto collegiali. Ogni centuria esprimeva un solo voto determinato dalla maggioranza interna. Le centurie erano suddivise in 5 classi di ricchezza secondo la riforma di Servio Tullio, e complessivamente erano 193. La prima classe era la più ricca, disponeva da sola di quasi metà dei voti, e ciò conferiva un forte vantaggio politico. I comizi centuriati eleggevano i magistrati superiori, approvavano le leges e giudicavano i reati più gravi. Venivano convocati dai magistrati dotati di imperium e dai censori per le operazioni di censo. I comizi curiati, derivati dagli antichi comizi dell'età regia, conservarono soprattutto funzioni sacrali. Erano organizzati in 30 curie fondate su legami familiari e di lignaggio, ciascuna presieduta da un curione, mentre l'insieme era guidato dal curium maximus. In età repubblicana si limitarono al compimento di pochi atti solenni: la drogatio, il testamentum calatis comiti, l'inauguratio del rex sacrorum e dei flamini maggiori, la lex curiata d'imperio, che confermava l'imperio dei magistrati maggiori. Col tempo questa lex divenne un atto simbolico che veniva pronunziato dai 30 littori in rappresentanza delle curie. I comizi tributi erano assemblee di tutto il popolo convocati dai magistrati curuli. I cittadini erano divisi in 35 tribù basati sull'appartenenza territoriale dei fondi e votavano simultaneamente. A prevalere erano i piccoli e medi proprietari terrieri distribuiti nelle tribù rustiche. I comizi tributi approvavano le leggi e non riservate ai centuriati e eleggevano i magistrati minori. I concili plebei nacquero come organo rivoluzionario della plebe contro il patriziato. La plebe votava per tribù e i concili potevano essere convocati solo dai tribuni della plebe e dagli edili plebei. Essi eleggevano le magistrature plebee, approvavano i plebisciti che con il tempo ottennero valore generale e furono assimilati alle leges, e svolgerono anche funzione giurisdizionale. Verso la tarda Repubblica l'attività legislativa si spostò progressivamente nei concili plebei. In età regia il sistema normativo si fondava sui mores, norme consuetudinarie non scritte, custodite dai pontefici, e sulle leges regie, elaborate dal re e proclamate nei comizi. Secondo la tradizione, Sesto Papirio raccolse queste leggi nell'Ius Papirianum,
Le leggi regie riguardavano soprattutto materie religiose, familiari, criminali e sancirono anche il concetto di proprietà privata della terra. Con la Repubblica nacquero le leggi comiziali, votate dal popolo, approvate dal Senato. In senso stretto, l'ex era solo la legge votata dal popolo, la lex rogata. Col tempo il termine si stese anche ai plebiscita. Una lex era composta da 3 parti che indicava la prima era la prescriptio, che indicava il magistrato proponente, l'assemblea votante, il luogo, la data, l'unità che aveva votato per prima. La rogatio era il testo della proposta che il popolo poteva solo approvare o respingere, e la sanctio che conteneva clausole volte a garantire l'applicazione della legge, come giuramento dei magistrati o le multe perché ne ostacolasse l'esecuzione. Pertanto, una lex era composta di 3 parti: la prescriptio, la rogatio e la sanctio. Il giurista Ulpiano distingueva 3 tipi di leggi: la lex perfetta, la lex imperfecta e la lex minusquam perfecta. La lex perfetta vietava un atto e ne disponeva la nullità. La lex imperfetta vietava l'atto ma non lo annullava, ma prevedeva una multa, e la lex minusquam perfecta vietava l'atto senza annullarlo, ma comminava una sanzione pecuniaria. Infine, la differenza tra plebiscita e legge si chiarì nel corso del tempo. Inizialmente i plebiscita valevano solo per la plebe, ma con la lex Valeria Orazia e soprattutto con la lex Publilia Filonis divennero vincolanti per tutto il popolo romano.